Buongiorno, ecco il 23 giugno sono tornato nei castagni Vediamo questo, vediamo questo Cogli lo dico Cogli, cogli Sotto, un po' passato Va bene, insomma, va bene Poi andiamo a togliere questo Eccolo qua Fanno vedere sotto com'è Bello E poi andiamo sull'altro Questo ha un bel gambo Fammi vedere Un po' mangiato, ma insomma, dai Va bene, va bene Spese di viaggio Ai prossimi Altri ritrovamenti Qui ha il gambo che è troncato Poi questo Poi questo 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 è proprio bello Questo è proprio bello Guarda, guarda, anche bella la sponda Questa è bella Vai, andiamo sull'attesa Questa è bella E come si guarda questa sponda Ah, è rizzonte E' rizzonte oggi Stemmita Altro ritrovamento Sono tutti a stivalis Ah, vabbè Cambiamo Un po' passato Ma va bene, dai accontentiamo si la sarà stagione aspetta perché avevo visto teoria prima questo e l'altro vedete che è mangiato da una parte e sicuramente l'ho già visto che c'è la bestia nera dentro il gambo è mangiato infatti dal basso altro ritrovamento ehi compagno vieni qua vieni vai dopo che ti faccio conoscere allora questo è il compagno di merenda come si dice in toscana che c'è nulla questo qui questo è campato a birra perché una volta dicevano chi ha naso sceglie tre insomma vi ringrazio vi saluto e alla prossima oggi 23 giugno 2012 aspettiamo buttate migliori